Il giorno di pioggia, bambino, lo sai, del cuore mio a pezzi non scorderà mai. Ho viso una ruga che prima non c'era, lo sguardo nel vuoto, quel vuoto che sai, quel giorno di pioggia ti dici com'è, la vita ti vive senza un perché, la vita che scorre pian piano lontana da me. Quel giorno di pioggia tu forse ricordi qual è, quel giorno di pioggia tu forse ricorderai che, quel giorno di pioggia la stanza era densa, la tua espressione era di circostanza, le mani mai ferme portate alla bocca, quegli occhi i tuoi gonfi guardavano me, io risi, poi piansi, fai un po' come vuoi, la pioggia batteva sul viso tra noi, batteva sul nostro dolore, più vivo che mai. quel giorno di pioggia tu forse lo ricorderai, quel giorno di pioggia tu forse non lo ricorderai. Dobbiamo essere tutti uniti e solidari contro la stupidità che imbratta i cuori e sparge cattivi esempi verso le nuove generazioni. La speranza è di non sentire più certi cori né di vedere espressioni di cattivo gusto sugli spalti. Ai morti si può anche non rendere onore, il che già non è cosa che sa di nuovo umanesimo, ma non si può mai togliere loro il rispetto. Allora orgogliosi di essere granata, ma più ancora di essi sapersi persone civili. allora ci piace ricordare il grande Torino e gli altri Granata scomparsi, ma anche i morti dell'Ensile. Bacchigalupo, ballarino, maroso, mare rigomb Bretante narric겁amento dentro del mondo ma anche i morti dell'Ensile. I campioni d'Italia, Pacigalupo, Pallarin Aldo, Pallarin Dino, Buongiorni, Castigliano, Padini, Gabetto, Grava, Grezar, Loic, Maroso, Martelli, il nostro capitano Valentino Mazzola, Menti, Operto, Ossola, Rigamonti, Schubert, dirigenti e tecnici, Civaieri, Egri, Erbstein, Livsley, Agnisetta, Cortina, giornalisti, Casalbore, Cavallero, Tosatti, Equipaggio, Meroni, Bianciardi, Dinka, Pangrazi, Buonaiuti! Grazie